Salve, continuiamo con i regali in barattolo. Oggi facciamo la ricetta per fare i biscotti di pan di zenzero, quella per fare proprio la casetta di Natale. Quando mettete la farina vedete che è voluminosa, dovete fare così, il barattolo piano piano, la farina si stessa e si abbassa, così prende meno volume. Ci vogliono mezzo chilo di farina, 10 g di cacao amaro, 125 g di zucchero, poi ci vogliono un cane che ulula, poi ci vogliono mezzo cucchiaio di zenzero, brava, un quarto di cucchiaio di noce moscata, quello piccolino, sì, mezzo cucchiaio di chiodi di garofano e cardamomo che noi abbiamo pestato al momento perché li abbiamo interi, e mezzo cucchiaio di cannella. Adesso dobbiamo mettere tutto nel barattolo. Abbiamo messo la farina. Per fare un po' di strati noi metteremo adesso il cacao. Vedete, giro il barattolo. Ok. Adesso ci versiamo sopra lo zucchero. E ci mettiamo le spezie sopra, una per ogni angolo. Adesso chiudiamo. Ho trovato questi barattoli molto carini che sono anche per i liquidi. Trovo molto utili e molto carini anche da regalare. Il barattolino è pronto e adesso, come al solito, noi li impastiamo per far vedere come si fanno questi biscotti. Rieccoci, abbiamo fatto il barattolo con tutte le spezie, la farina, lo zucchero e il cacao. A questo barattolo dobbiamo aggiungere gli ingredienti freschi. Per farvi vedere abbiamo messo tutto insieme nella ciotola, la farina, lo zucchero, il cacao e le spezie, come del barattolo. Praticamente prendete il barattolo, lo scaravoltate dentro la ciotola e aggiungete gli ingredienti freschi, che sono un uovo, 8 g di lievito, praticamente mezza bustina, 125 g di burro e 250 g di miele. Adesso dobbiamo mettere tutto nella ciotola e dobbiamo lavorarla come una frolla, per cui con le mani. E come nella pasta frolla mettiamo il burro a pezzi e iniziamo a impastare. A questo punto scaravoltiamo tutto sul tavolo per venire meglio a impastare. Impasto. Perfetta. Adesso dobbiamo impellicolarla, come dice Silvia. Dai, Ci voleva il mio tocco. li impellicoliamo. Allora, Silvia, mentre Silvia si lava le mani, stai ferma a non mangiare. Mentre Silvia si lava le mani, noi la impellicoliamo. E la facciamo riposare in frigo per almeno 4 ore. A dopo. Abbiamo tenuto questo panetto che abbiamo tenuto in frigo. Vedete, è freddo, è duro. Adesso ci vuole l'occorrente per preparare. Stavolta non faremo una casetta semplice come l'altra volta, ma da questo panetto ottenuto con gli ingredienti del vasetto faremo tantissime altre cose. Ci vogliono carta da forno, vari cutter come l'albero, forma di stella, a fiore, stella più piccola che andremo a fare il centro della casetta per fare la finestrella. Vi occorre un foglio dove dovete ritagliare tutte le casette. Questo è il foglio che poi io scannerizzerò,
lo troverete scannerizzato sotto nel link nell'info box. Troverete questo foglio da stampare per avere le stesse misure di quello che io adesso vado a fare. Oltre questi poi dovete fare prendete un piattino di 16 cm. Allora, in una delle idee metterò queste candele che si trovano all'Ikea, costano niente, poi vi farò vedere come la utilizzerò. Prendiamo un pezzo, prendete 2 fogli di carta, mettete al centro la pasta e la appiattiamo, facciamo 2 centrotavola, che ho visto l'idea su in giro per internet e mi è piaciuta molto e ho pensato di proporla. A questo punto prendiamo il piatto e iniziamo a fare il primo con un bisturi, attenti a non tagliarvi. Girate attorno, eliminiamo l'eccesso, ok, col dito andiamo ad arrotondare questa parte, pigiando, si aggiusterà da solo. Ottenuto il primo disco, lo mettiamo sulla teglia, ritagliamo le casette, adesso delicatamente dobbiamo togliere l'eccesso. Restate sempre ai bordi in modo che restano, cioè che diventino più rotondi. Ecco i 2 centrotavola, inforniamo a 180 gradi il tempo della cottura. Intanto tagliamo gli altri. Adesso tagliamo queste per fare questa casettina qui. Per farle serve 2 fronte e retro, in una aperta e l'altra chiusa, 2 lati, 2 tetti per fare una casetta. Allora, qui abbiamo 4 basi, queste una casetta, 2 casette, 3 casette, 4, 5 casette, me ne sono fatta una in più nel caso in cui si rompa qualcuna, e devo infornare sempre a 180 gradi per il tempo della cottura. Ok, sono pronti, come vedete sotto sono ben cotti. Adesso dobbiamo farli raffreddare tutta la notte su uno strofinaccio e coperti con un altro strofinaccio. A domani! Rieccoci, i nostri biscotti si sono asciugati, come vedete, si sono raffreddati, abbiamo preparato un bel po' di cose. Adesso dobbiamo fare la ghiaccia reale. La ghiaccia reale si fa tot albume d'uovo, 6 volte tanto lo zucchero a velo che io ho già setacciato, per cui se per esempio questo albume pesa 30 grammi, qui ci sono 180 grammi di zucchero a velo e ogni uovo ci va la punta del cucchiaino da caffè, questo è piccolino, di crema on tartaro che serve a farla ad asciugare prima. Iniziamo a rompere l'albume, abbiamo battuto un po' gli albumi, adesso aggiungiamo poco alla volta lo zucchero a velo che abbiamo setacciato. Se come me vi fa male la spalla, prendete un robot, uno sbattitore, lo lavorate. Ecco come deve, ecco come deve risultare. Se lo sollecito non scende. Adesso è pronta. Per evitare che prenda aria di qua, useremo questi affarini che vendono, che serve proprio a chiudere
e non fare uscire le cose. Ok, in quelli rotondi io ho fatto un buco dove poi inseriremo la candelina, però per adesso non ci serve questo perché dobbiamo decorare questi qua. Allora posiamo e decoriamo tutto quello che ci serve. Questi li spostiamo e li lasciamo asciugare. Io in questo caso ho fatto la porticina e qui ce la mettiamo pure. Facciamo un piccolo sentiero e rafforziamo come sempre sopra. Se volete fate le tegoline, a me piacciono tanto e io ve le faccio. Stessa cosa dall'altro lato. Non è carina pure questa? La incliniamo un po' se non appiccicano. E possono essere usati come segnaposti. Potete anche scrivere con un beccuccio più piccolo il nome di chi è seduto lì. Adesso lo facciamo asciugare anche questa. Continuiamo. Mettiamo questa argentata. E se riusciamo a prenderla, una rossa come maniglia. Facciamo asciugare gli alberelli che ci serviranno dopo. Mettiamo un beccuccio più piccolo e decoriamo.
tagliamo un piatto, il fondo di un piatto, in modo da ottenere quello che conterrà questo. Così evitiamo che scivolano via dal piatto. Dobbiamo inserire questa qua dentro. Logicamente non possiamo metterla così, se no non ci possiamo mangiare poi il biscotto. Allora la appoggiamo, ci avvolgiamo questa, la candela, e la ripieghiamo su se stessa così, e la inseriamo qui. Adesso la dobbiamo ricoprire questa. Ritagliamoci da un biscotto dei pezzi da aggiungere. Allora, mettendo la candela dietro, questa deve andare davanti alla candela, per cui e mettiamo i sostegni. Spostiamo anche questo, facciamo asciugare, se no casca tutto. Se volete farli più piccoli, prendete un fiorellino più piccolo. Sempre con una casetta di questa, state attenti a non toccare le parti dove c'è la ghiaccia. Create un appoggio. Mettete sempre alquanto abbiamo visto uno dietro. O rimanete lì ad aspettare che si asciughi, o gli fate un perno dietro. Ed ecco un altro segno a posto. Ragazzi, idee ce ne sono tantissime da fare.
Deck the halls with boughs of holly. Fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly. Fa la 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 la. Don we now our gay apparel. Fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol. Fa la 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 la. Fast away the old year passes. Fa la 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 la. Hail the new year, lads and lasses. Fa la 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 la. Sing we joy. E questo è ciò che si ottiene con il barattolo che abbiamo fatto della serie Regali in barattolo. Se volete altre idee potete andare da Stephanie Club, sotto nell'info box vi metterò il link del suo canale, perché mi ha informato che sta facendo altre idee per fare i regali in barattolo, e vi ha anticipato che ci sono i pancake da fare, da regalare della serie Regali in barattolo. Andate a vedere. Per adesso vi lascio, alla prossima!